Japan, Itoi Kinji. Arigato, Itoi. Ed eccoci quindi pronti per presentare il Pharaoh Hound, Podenco Ibizenco a pelo liscio, American Akita, Cholich Quinti Grande, Alaskan Malamute, Samoyedo, Akita, Shikokuken, Sabine Husky, Bazenji, Ciao Ciao, Eurasier, Lapin Koera, Wolfspitz, Shiba, Perro sin pelo mediano, Ty Ridgeback, Perro sin pelo pequeño, Volpino italiano, Spitz piccolo, Bianco, Spitz piccolo arancio, Spitz nano. Quinto raggruppamento porta davanti al pubblico quello che è un gruppo di razze molto primitive nella struttura. Nessuna esagerazione se vogliamo escludere un po' i tipi estremi che si stanno raggiungendo nel ciao ciao. Abbiamo una morfologia molto sovrapponibile tra le varie razze a prescindere dal tipo di pelo per visto l'adattamento a climi più o meno caldi. American Akita, Samoyedo, Shikokuken, Sabine Husky, Bazenji, and Svelspitz. American Akita, razza selezionata negli Stati Uniti a partire dagli Akita giapponesi con emissione di sangue cani da pastore molossoidi. Samoyed, una razza pura selezionatasi per adattamento ambientale nei territori a nord della Russia, territori dove viveva la tribù che ha dato il nome alla razza stessa, i Samoyedi. Famosa questa tribù per tenere i cani anche all'interno delle tende in quanto tribù nomadi, questa razza ha un carattere particolarmente socievole,
gli occhi a mandorla e le rime labiali risalenti lo fanno definire il cane che ride. Il duca degli Abruzzi, con una muta trainata da Samoiedo, cercò di raggiungere il Polo Sud. Shikoku Ken, originario dell'isola di Shikoku a nord del Giappone, infatti come suffisso non abbiamo Inuma Ken, questa razza è una razza primitiva caratterizzata da questa colorazione molto naturale, utilizzato per la piccola selvaggina, ma nessuna delle razze primitive ha una specializzazione così intensa da modificarne la struttura come negli altri raggruppamenti. Penso che sia visibile anche ai meno esperti. Siberian Husky è una razza siberiana di origine, ma americana come creazione, deriva dai piccoli cani siberiani definiti durante la corsa dal Gold Rush, la corsa all'oro, come i piccoli topi siberiani. Quando questi cani salvarono la popolazione del paese di Nome da una epidemia di difterite, assunsero gli onori della cronaca, gli fu dedicata una statua rappresentata dal capomuta balto al Central Park di New York e la razza divenne popolare in tutti gli Stati Uniti. E dopo il Siberian Husky, il Basenji, originaria del Congo, questa razza che non abbaia ma emette i vocalizzi simili allo yodel. Ed ecco sul tavolino la più piccola delle razze del quinto raggruppamento, lo Spitz Nano. Pensate che l'altezza di questa razza è di 20 cm con tolleranza di 2 cm in più o in meno. Noi lo chiamiamo Spitz Nano, in lingua originale si chiama Zwergspitz, i paesi di lingua anglosassone lo chiamano Pomeranian. Come dicevo qualche giorno fa, a me non piace chiamarlo Pomerania perché sono Spitz tedeschi e la Pomerania adesso è una regione della Polonia.
Thank you. Ed ora siamo pronti per chiamare al terzo posto Siberian Husky, al secondo posto Pomeranian, and the winner is the Basenji, rappresenterà i cani di tipo Spitz e Primitivo al Best in Show finale.